La nostra bandiera, un patrimonio di tutti. Per celebrare il 227esimo anniversario del Tricolore, il Rotary di Lucca ha organizzato una manifestazione pubblica a ingresso libero nel teatro di San Girolamo. Folta la rappresentanza dei vari gruppi Rotary della provincia, grande anche la partecipazione di pubblico e di istituzioni. Tra gli ospiti anche lo storico Roberto Pizzi, che nel suo intervento ha ricordato il forte legame tra la provincia di Lucca e il Tricolore, che sul nostro territorio sventolò per la prima volta a Piave Fosciana. Grande soddisfazione per la riuscita della manifestazione da parte del presidente del Rotary Lucca, Giuseppe Lunardini. È il 227esimo anniversario della nascita del Tricolore in ogni provincia e noi siamo stati incaricati come club anziano Rotary Club Lucca di fare da capofila nel coinvolgere tutti i club Rotary della provincia, che oltre a Lucca ne esistono altri sei. È un nostro dovere celebrare queste feste unificanti. Il Tricolore è un simbolo del quale non possiamo farne a meno come l'inno di Mameli e come altri elementi che fanno parte del nostro passato. Grazie.